Che giornata è oggi? Ah? Che giornata è? Bel lunedì mattina qua sul lago di Iseo. Traffico ce n'è pochissimo. Lasciamo sfogare tutti nel weekend, poi ce lo godiamo noi adesso. Ciao. Allora, oggi il menù prevede un po' di lago di Iseo qua sulla sponda bergamasca. Io sarò anche di parte, ma secondo me la parte migliore da pedalare sul lago di Iseo. Sì, è vero, ci saranno le gallerie, non ci sono ciclabili, ma c'è sempre il lago al tuo fianco. Sponda Bresciana invece sì, c'è la bella Ottoline, poi dopo più avanti perdi di vista il lago e lo ritrovi solo a Paratico. Invece qua sei sempre lungo lago. Poi se scegli una giornata ideale come oggi, settimanale, una goduria. Quindi adesso pedalo fino in direzione Sarnico, fino ad arrivare a Tavernola. Adesso qua supero la cementificio, poi arrivato in paese, svolto a destra e inizio a percorrere la strada verde che mi porterà su fino ai colli di San Fermo, una via alternativa per raggiungere i colli, oltre a quelle diciamo normali, il più duro da Agrone, l'altro versante invece da Adrara San Rocco. Ecco, sono arrivato al cementificio, qui sopra c'è la frana che incombe, ma è monitorata. Qui alla mia sinistra invece c'è il lago e Montisola, l'isola del lago. Beh, sono quasi arrivato da Vernola, tra poco abbandono il lago e affronto la salita rispetto alle altre. E anche bella panoramica sul lago di Iseo. Per Vigolo si inizia la salita, ci passeremo prima per il piccolo paesino di Vigolo, poi la strada continua. Si sale pian pianino, sempre con il panorama del lago a fianco. E sono arrivato al paesino di Vigolo, la strada sale sempre dolcemente, una serie di tornanti, non hai mai in affanno. Adesso per un po', appena uscito dal paese, la strada si farà molto più tranquilla, non che ci sia grandissimo traffico, ma poi se si è al paese si entra in mezzo ai prati, e sale strada in mezzo ai boschi. Che bella chiesetta, San Rocco. Quando qui, sempre dritti per la strada verde, verso la Cargadura, la Baratta, vedete i cartelli Colli San Fermo, altrimenti lì tornate giù a Tavernola, tornate al lago. Adesso sono arrivato nella zona qua, dalle Cascine, alla zona dove si produce il latte per il caseificio Monte Bronzone che c'è proprio qua a Vigolo. Se vi capita di trovarlo nei negozi, lo stracchino del Monte Bronzone, non lo fatevelo scappare. Adesso qua la strada scende dolcemente un attimo, poi inizierà a salire, sempre in mezzo ai prati.
Tac, ti fermi un attimo e la sposti. O no? Gira a sinistra, sempre il cartello strada verde e inizia il pezzo bello qua sulla costa. Sempre salita, in mezzo al verde, largo zero, a parte come si può vedere così. La strada d'accesso a Collo di San Fermo è ben alta, si sale da Adrara, si sale da Verona, questa è una via secondaria. Infatti non è molto che asfaltato. Ciao. Não sai picando. Che belle. Ciao. Una delle ultime viste sul lago. Poi adesso, quando entreremo su là, entreremo nei Colli di San Fermo. Sono i tratti più duri. Bello freschino qua, ora si scende un po' verso i Colli di San Fermo.
Dobbiamo trovare piante in mezzo alla strada perché ieri ha fatto un bel temporale. Per ora tutto ok. Tempo da lupi però sempre se confronta prima. Qui a mia destra la valle di Fonteno. Poco vedremo il bivio dove, se scegli di salire da Fonteno, bella salita, bella dura, un po' cementata, un'altra variante per il Colle di San Fermo. Ma ogni volta che la faccio mi dico sempre che è l'ultima. Verso sul lago di Iseo, questa era con 30 passi. Qui sotto c'è Riva di Solto. E mentre di qua il Colle di San Fermo, dove vado adesso. Questa è la strada che sale da Fonteno, avete giù là in fondo. Questo è ancora un pezzo bello, poi diventa giù in fondo una cementata là in mezzo al bosco, abbastanza dura. Questa è la zona anche delle grotte del Bueno Fonteno, dove capita ogni tanto che qualche speleologo rimanga giù, poi vanno giù a recuperarlo, come è successo qualche mese fa con una ragazza. Adesso ritorno sulla strada che mi porta ai Colli di San Fermo, che era qua sotto. Io ho fatto una piccola deviazione qua. Adesso ritorno giù e mi dirigo là ai Colli di San Fermo, faccio un po' di discesa, poi l'ultimo pezzettino per arrivare su al parcheggio della Virgo Fidelis. Ultimi metri di salita, sono arrivato in cima, qui al piazzale Virgo Fidelis. Qui c'è parcheggio, un laghetto, qualche bar. Ci guardiamo il panorama giù sulla Val Cavallina. Piazzale Virgo Fidelis perché qui una quarantina di anni fa la mia sezione dei carabinieri in congedo ha costruito una chiesetta dedicandola alla Madonna Virgo Fidelis, una cappelletta abbastanza originale a forma cappello da cerimonia dei carabinieri. Eccola qua. Secoli fedele. Farmi una birretta qua al laghetto, mi sa che oggi è lunedì chiuso. Finisco il giro andando su alla panchina gigante, fermo un attimo a riposare su e poi torno giù in Val Cavallina. Questa è la zona dove fanno volare gli aeromodelli. Sono qua gli appassionati con i loro telecomandi, guarda, li ho tutti piazzati. Io adesso giro a destra, vado alla panchina gigante. Grazie a questo bel vedere che hanno realizzato, posso anch'io fare finta di sapere
Riconosci tutte le montagne qua sottostanti. Quello là è il Paranzà e dietro c'è il Misma. Guarda qua sotto tutta la Val Cavallina, fino giù in fondo tutta la pianura. Questa è la zona anche dove partono con il parapendio, si lanciano da questo prato. Quando vedete qualche parapendio volare sopra il lago di Endine, molto probabilmente sono partiti da qui. Vediamo se partono o meno. Hier is toch zo, doe ik niet toe uitzien. Volevo vederne partire almeno uno, ma se ne parla neanche. Come vedete tornerò giù, lo vedremo in acqua quando stanno volando. È arrivato il momento di scendere sull'antivento, adesso giù 9 km di discesa fino a Grone, poi da lì si intercetta di nuovo la ciclabile della Val Cavallina che mi porterà a casa. Andiamo. Eccomi a Grone, una bella discesa quasi finita. Di nuovo sulla ciclovia della Val Cavallina, adesso si fa il ritorno a casa passando dal lago di Endine come al solito, come vedete sempre nei miei giri, bene o male prima o poi il passaggio al lago di Endine ci tocca. Appena finito la discesa dai monti di Grone, il Colle di San Fermo, dal lato più duro, quello che passa da Grone. Sono circa 9 km, alcuni pezzi abbastanza duri al 18%. Una bevuta qui alla fontana di Monasterolo è quello che ci voleva dal caldo che c'è. Una fontana che se non la conosci ti consiglio di fermarti prima o poi se passi di qua. È bisogno di riempire le borracce, quello che ci vuole.
A percorrere gli ultimi chilometri di questo giro sono qua sulla provinciale del Posteggia al lago di Endine. Alla fine uscirà un giro di circa 60 km. Non è la prima volta che lo faccio, ma è sempre un bel vedere. La salita che porta a Vigolo con tutti i panorami sul lago di Iseo. Poi si arriva fino in cima su al Colle di San Fermo. Una bella discesa da gustarsi e si rientra da qui. Come sempre vi lascio il link di Komoot nella descrizione del video se vi serve la traccia. E niente, dai, per anche sto giro è andato. Ci vediamo qui per le prossime escursioni. Ciao a tutti, alla prossima. Bye bye.